francesca venivi innanzi uscendo dalla notte recavi fiori in mano ora uscirai fuori da una folla confusa da un tumulto di parole intorno a te io che ti avevo veduta tra le cose prime mi adirai quando senti dire il tuo nome in luoghi volgari avrai voluto che le onde fredde sulla mia mente fruttuassero e che il mondo inaridisse come foglia morta o vuota bacca di dente di leone e fosse spazzato via per poterti ritrovare sola